Saluto a Palermo, ne approfitto che è la mia città Un bacio così a tutti Ne approfitto E siamo noi, e siamo noi Il paradiso, siamo noi E siamo noi, e siamo noi Il paradiso, siamo noi E siamo noi, e siamo noi Il paradiso, siamo noi E siamo noi, no, ferma, ferma Disasto, disasto Albertino, disasto Ma che Albertino? No, no, non scherzare, non scherzare Ho perso gli occhiali, Alba Ho perso gli occhiali, ho perso gli occhiali Non vorrei essere... Grande fratello, ti stimo, grande E mi sembrava infatti Che li avevo lasciati qua a Gilles Stai calmo, stai Stai calmo, allora, intanto Non sono di Gialbertino Poi non ti sei mai presentato, almeno lo vuoi dire Piegati gli occhiali, come ti chiami? La domanda... No, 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 no Non mi vergogno, mi vergogno No, di come ti chiami, ti presenta Io sembro così, ma sono vergognoso Dai, di come ti chiami Va bene, solo perché sei te, Alba Solo perché sei te, ok Allora, io mi chiamo Stai scherzando Ma guarda che è facile Il tuo nome Lo so, lo so, è il mio nome, mio fratelli Lo so Poi c'è uno di quei nomi che ti entrava nel cervello Vedi che è uscito momentaneamente Com'è che mi ha chiamato prima quello che... Mi ha chiamato e mi sono girato Ma com'è che non so come si chiama? Ma stai scherzando? Non lo so Scusa, Abba, scusa Scusa, Scusa Mi chiami, mi chiami, se mi giro sono io Vai, fratello, vai Antonio, Giancarlo, Michele, Roberto Come ho fatto a non pensarsi prima? Guardiamo nel portafoglio Eh, bravo, dai Ho perso il portafoglio No, ma dentro c'è la carta di identità La carta di credit La tesola delle lampade Andata Un attimo, ascoltami Dopo 20 timbri mi davo la lampada omaggio E tu quanti timbri avevi? Devo già uno, no Che brutto per del timbrino della lampada Sono brutto senza il timbrino della lampada Sono brutto Sono brutto Sono brutto Non fare così Tira di sì Abba, idea spettacolo Sì, ho paura io Chiamiamo mia mamma Magari lei se lo ricorda come mi chiamo Eh, se è tua mamma Secondo me no, però Vai, vai, vai Oh, cinque messaggi Non li ho sentiti Disastro Ma che disastro? No, è lei È una tipa Abba Mi scrive ogni giorno Sei innamorata sta qua Non mi ricordo neanche da l'ho conosciuta sta qua Vodafone, guarda Vodafone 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 Che nome Vodafone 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 No, è una tua amica Scusa fratello Scusa, scusami fratello Prego, prego No, perché a volte la mia ragazza è che mi fa gli scherzi Ah, mi fa gli scherzi Sì, è giurosa Eh, vabbè, sei un bel ragazzo Oggi mi ha mandato un messaggio Mi ha scritto Oh, proprio così mi ha scritto Oh, ieri sera a casa mia sei stato fantastico Fai troppo chiede Io gli erisavo all'Hollywood E siamo, e siamo Il paradiso Siamo Domani per me Grande successo per lui In questa edizione di Zonico Successo personale Un altro grande successo Devo dire che questa musica mi mancherà Perché, vabbè È stata proprio un tormentone di questa edizione Vabbè, è esagerato Dicevo, però Bravo, Sola Ti stico Che compiuto che c'hai fatta È cavolo, è cavolo, è cavolo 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 Che un po' vostro sei A staccare A staccare A staccare No DJ bambino Ti stimo, sorella Dai, dai No Vai, sti Siamo fuotendo Che cosa fate? Date calmi Calmi No, vabbè Ma non ti fosterebbe, ma ne ha fatto lo scherzo Neanche lo sapevo Ehi Vai, facca, facca, fratello Oh, il mio maestro è subito Noi siamo così Che brutto che sei, fede Fai vedere lo sgordo sensuale, fratello Ok Fai vedere, fai vedere ancora lì Che brutto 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 che brut scostati stanchi abbiamo preso una settimana di ferie una settimana ci vogliamo dire e siamo noi e siamo noi tutti i comici di questa settimana e ci siamo noi